Cari telespettatori, ben ritornati insieme a noi e quest'oggi ci apriamo al mondo, ci apriamo all'espressività in generale e parliamo di arte, quindi rilassiamoci, lasciamo lontani i pensieri e le preoccupazioni quotidiane e vediamo di cogliere le varie sfumature che si possono in qualche modo studiare, intraprendere, soprattutto conoscere, scoprendo l'arte. Molti sono appassionati, ma non tutti hanno la chiave di lettura corretta per riuscire ad interpretare l'espressione artistica. E qual è l'arte in realtà? Vediamo di conoscerla e soprattutto interpretarla attraverso naturalmente le nuove espressioni che ci possono essere, i tanti artisti che esistono anche nel nostro territorio, che però come sempre hanno bisogno di essere sostenuti e valorizzati e naturalmente anche conosciuti. Questo può essere un canale molto interessante. E allora, per intraprendere questa strada e poi per andare sempre più sul territorio, perché ci sono anche delle interessanti opportunità per chi per esempio è incuriosito da alcuni angoli ignoti, non frequentati per esempio della città di Padova, vi daremo delle belle opportunità. Quindi anche magari per chi ha un po' di tempo libero, un fine settimana e vuole andare a scoprire delle eccellenze straordinarie, artistiche e architettoniche del nostro territorio. Incominciamo questo viaggio nell'arte, un viaggio che poi avrà diversi appuntamenti, perché questo è un po' un assaggio, un'anteprima, perché ogni sabato avremo una fascia dedicata proprio all'arte, sabato alle 12:15 a partire da questa settimana, e quindi ben arrivata Carla D'Aquino del Centro Culturale Maison d'Art, che è critica d'arte. Grazie di essere qui con noi. E adesso comunque do subito anche la parola in modo che ci spiega di che cosa si tratta. Ben arrivato anche al maestro Lucio Lea, che è, tra l'altro come potrei definire, un pittore, uno storico, sì, un artista, insomma una persona eclettica che ci darà moltissimi spunti e ci aiuterà anche a scoprire un mondo con un occhio prospettico diverso. Quindi ho cercato di dare un po' una visione di quello che lei rappresenta. Ben arrivato anche Gianfranco Maritan, che invece è uno storico d'arte, un operatore turistico, e ci aiuterà a entrare nei meandri sconosciuti della città di Padova, tanto per incominciare. Grazie anche lei di essere qui presente. Allora, Centro Culturale Maison d'Art. Che cos'è? Che cos'è e dove si trova? Benissimo, allora il Centro Culturale Maison d'Art innanzitutto è un'associazione culturale che ha 3 sedi nel centro storico di Padova. L'ultima sede è in via Santa Sofia 92, che raccoglie anche l'atelier della Maison d'Art, dove vi sono anche importanti eventi culturali, oltre che alle rassegne visive, quindi dal canto alla musica, dall'interpretazione teatrale a recital di poesie al cabaret. Insomma, la Maison d'Art è un salotto culturale che raccoglie a 360 gradi la cultura. Per qui vediamo la pagina web dove possiamo vedere anche le indicazioni, magari alcuni ci sono passati davanti e non si sono neanche accorti, quindi questo potrà essere emblematico per riconoscerlo. E come stavo dicendo poc'anzi, è appunto una voce a Padova per poter far vivere le emozioni che gli artisti oggi propongono e conoscere soprattutto i fermenti che animano oggi l'arte nel nostro territorio e non solo nel nostro territorio. Allora, per poter conoscere questi artisti emergenti, ma anche artisti che danno interpretazioni classiche, insomma, della propria espressività, come fare? Allora, innanzitutto si susseguono nella Maison d'Art numerose rassegne. Sabato vi sarà l'inaugurazione del maestro Ferdinando Zannini, che propone attraverso una forma rappresentativa neoclassica il fascino della donna. Domenica inizierà nel Palazzo Zacco, qui a Padova, in Prato della Valle, magnifica Prato della Valle, una serie di eventi culturali tra rassegne visive e concerti che animano naturalmente le mostre. Verrà inaugurata domenica 24 marzo alle ore 19 nel Circolo Ufficiali qui a Padova, nel Palazzo Zacco, una rassegna dell'artista Lidia Go, che propone un'espressività sicuramente un po' onirica, sognante, attraverso una gestualità immediata con cromie molto intense e brillanti. Quindi ogni artista propone una sua poetica, un suo linguaggio espressivo, uno stile, però certo è che il linguaggio universale dell'arte propone sicuramente un anelito di libertà.
il poter conoscere il mondo intimo degli artisti e poter viaggiare anche attraverso la loro fantasia. E quindi questi sono incontri culturali dove Incontri è possibile culturali vedere le opere, però anche averle, in qualche modo avere un incontro con l'artista, certo, che può anche illustrare che cosa ha voluto esprimere con l'opera. C'è sicuramente un dialogo con l'artista e bisogna considerare che sono tutti maestri valenti, la maggior parte, ci sono anche nuovi talenti che sono giovani. Però la maggior parte degli artisti che propone il Centro Culturale Maison d'Arte sono maestri d'arte che operano da almeno 30 anni. Anche perché io sono nata come organizzatrice, che ho collaborato con diversi comuni, tra i quali anche con il comune di Padova con cui tuttora collaboro, e di conseguenza per un concorso appunto giovanile che vi sarà proprio nel periodo di maggio, e naturalmente devo dire che i maestri d'arte, attraverso la continuità storica, propongono una nuova cultura che non è quella moderna e neanche quella contemporanea. Ora viviamo una cultura che è avveniristica, dove gli artisti sicuramente propongono sempre nuove forme espressive, forme inedite d'arte, per un nuovo concetto d'arte. Quindi sta cambiando rapidamente, tutto cambia alla velocità della luce in questo periodo, quindi anche l'espressività artistica, lei che da tanti anni come critica d'arte nel settore, c'è stato un modificare proprio dell'espressività, anche delle manifestazioni? Sì, perché nelle epoche storiche si sono susseguite sicuramente le avanguardie storiche, pensiamo per esempio al filone surrealista, pensiamo per esempio al filone metafisico, a quello che ha lasciato Picasso con il cubismo, ma nel tempo poi dopo gli artisti che prima erano appoggiati da mecenati e comunque da ideatori come Breton del filone surrealista, gli artisti nel tempo poi dopo si sono in un certo senso autodeterminati nel loro lavoro e quindi seguono sia da un punto di vista commerciale che da un punto di vista artistico una loro precisa strada, un loro preciso orientamento per giungere alla loro meta. Certo che bisogna che i maestri d'arte siano comunque da un punto di vista critico seguiti, sia anche attraverso le gallerie che sono dei punti di riferimento importanti nell'ambito locale, nazionale e internazionale. Seguiti in che senso? Quindi, perché appunto una volta, tempo addietro, esisteva un po' il commissionare, no, l'opera d'arte, quindi tuttora c'è, perché ci sono parecchi che commissionano opere con finalità ben precise, o per anche l'arredo urbano, insomma arredi di varie genere. Adesso invece la galleria d'arte che ruolo viene ad avere? Di scovare l'artista, di sostenere l'artista e quindi trovare le eccellenze, o lo segue tutto in un percorso di crescita quando ravvede il critico d'arte della situazione che ci può essere un qualche cosa che deve venire fuori, ma bisogna stimolarlo? Lo segue sia da un punto di vista commerciale e quindi proporre l'artista alla sua clientela. Lo segue da un punto di vista critico per poter capire e comprendere l'evoluzione di un artista e i suoi cambiamenti. Ed è importante precisare l'evoluzione artistica di un maestro d'arte o di una pittrice, che può essere anche uno scultore, una scultrice, è ovvio. E poi naturalmente il gallerista o la gallerista nel mio caso può proporre l'artista per esempio per alcune opere monumentali che possono essere nell'ambito cittadino, che possono essere nell'ambito regionale, che possono essere per esempio anche quando ci sono richieste da parte delle parrocchie. Io come gallerista ho proposto alcuni artisti per delle commissioni che hanno abbellito anche delle chiese qui a Padova. Infatti, questo è molto utile. Allora, grazie. Maestro d'arte. Sì. Chi è costui? Lei come si giudica, come si reputa, come si sente la passione che inizia a scaturire tanto da dedicarsi anima e corpo a quella che può diventare anche oltre che un modo espressivo una professione che dia soddisfazione, e questo è un po' rivolto anche a tanti che ci ascoltano che non hanno il coraggio di intraprendere in modo deciso questa strada. Guardi, secondo me la mia passione pittorica, io ho avuto la fortuna di abitare nella Villa Giusti da quando avevo 6 anni a 21 anni. Ecco, spieghiamo cos'è Villa Giusti a chi non la conosce. Ecco, la Villa Giusti è la villa, diciamo, per eccellenza per l'Italia,
in quanto in Villa Giusti il 3 novembre del 1918 è stato firmato l'armistizio che entrava in vigore il giorno successivo. Ora io ho abitato nella Villa Giusti, nella torre della Villa Giusti, che forse dovrebbe essere i resti di un castello di Carlotto di Transalgardi, che è distrutto quando è stato costruito, è stato scavato l'alveo del canale di Battaglia. E io ho avuto la fortuna di abitare là, di passeggiare studiando i vari poeti per il giardino della Villa Giusti, fermarmi magari sotto a qualche albero nel periodo estivo a studiare, e questa, diciamo, storicità della Villa Giusti, queste sensazioni, io le ho tenute dentro e le trasferisco sulla tela. Quindi lei ha avuto un'ispirazione fortissima fin dalla tenera età a questo punto? Sì, diciamo di sì, perché per esempio da bambino mi fermavo a guardare le corse delle nuvole, mi fermavo a vedere l'avvicinamento dei temporali con il viola, e per me il viola e il giallo, i contrasti tra viola e giallo sono uno dei più bei colori che ci possano essere. Infatti, quindi la natura è una fonte sì, per lei di ispirazione? Sì, la natura e anche i versi dei poeti. Infatti il maestro Lucio Lea sicuramente propone un paesaggismo veneto che evoca la tradizione pittorica veneta attraverso un caldo cromatismo. Ecco, qui vediamo la villa, Sì. se non erro, nell'immagine. Sì. Quindi, vabbè, qui è che rappresentazione è questa? Allora, questa mi sembra che sia, appunto, come ha detto il maestro Lucio Lea, Questa è la Villa Giusti. Giusti. Ma parlando, al di là della Villa Giusti, parlando proprio della pittura del maestro Lucio Lea, sicuramente una pittura che evoca un'arte ottocentesca, quindi romantica, impressionista, dove si riscontra la suggestione della luce nel colore. Quindi tendenzialmente impressionista. Sì, impressionista. Naturalmente vi è un'apertura all'aria, vi è un'apertura sicuramente all'aspetto fenomenico del paesaggio. Ecco, giallo e viola che cogliendo vediamo. proprio l'aspetto fenomenico del paesaggio, cogliendo proprio l'attimo di luce, cogliendo il variare delle stagioni, il mutare dell'atmosfera, e di conseguenza il maestro Lucio Lea è un artista, un maestro d'arte lirico per eccellenza. Ecco, questo lo devo dire perché oltretutto i suoi dipinti si ispirano anche alle poesie di Leopardi, dolce naufragare in questo mare infinito di emozioni e di sensazioni. Prego, torniamo sull'immagine, oppure vediamo un'altra immagine, magari ecco, dica. Primavera brilla nell'aria e per i campi esulta, l'infinito di Leopardi. Ecco, sono staccati di natura che possono corrispondere anche a paesaggi dell'anima. Colgo l'occasione perché magari non tutti sono a conoscenza. Qual è la caratteristica dell'impressionismo? Facciamo allora, anche la caratteristica informazione. dell'impressionismo, ecco, rivolta per esempio al versante francese, quindi da Monet a Renoir, è di cogliere attraverso la suggestione della luce le impressioni proprio della natura, quindi le 1000 suggestioni della luce nel colore. Ecco, qui stiamo proprio vedendo degli esempi emblematici. Torniamo la natura diviene fonte di ispirazione per poter vivere all'aria, infatti molti artisti erano en plein air perché dipingevano proprio all'aria e cogliere la luce nelle sue infinite espressioni. Prego. Alla campagna vai, anche questo. Passero solitario. Quindi altri versi. Vediamo, possiamo intanto, mentre noi chiacchieriamo, possiamo utilizzare e mettere in onda queste immagini che sono comunque bellissime e fanno comprendere anche quindi un turbamento interiore? No. No, serenità, No. Che cosa? Serenità. Ci aiuti a comprendere che cosa vuole esprimere, così aiutiamo anche i nostri telespettatori a entrare, a comprendere meglio come anche leggere da un artista direttamente la propria opera d'arte. Quando io vado in giro c'è qualche paesaggio che mi colpisce, molto spesso però non hai il tempo per fermarti e o faccio una fotografia e quel quadro mi resta dentro fino a che esplode dal mio animo sulla tela. Quindi per esempio questo è un paesaggio esistente? Sì, certamente.
E infatti, come in Certamente. Cézanne, vi è la riedificazione a memoria delle immagini, cioè la ricostruzione a memoria delle immagini. Memonica, quindi deve essere in qualche modo rielaborata. Rielaborata attraverso la creatività e il sentire interiore dell'artista, che naturalmente il maestro Lucio Lea coniuga magistralmente sia l'arte pittorica ottocentesca, quindi impressionista rivolta al versante francese, sia la tradizione veneta, attraverso questo caldo cromatismo, attraverso l'evocazione della scuola, degli artisti della scuola di Burano, degli artisti che nell'Ottocento veneto hanno lasciato un segno come Beppe Ciardi. Quindi c'è questa coniugazione di tradizioni pittoriche diverse, ma che si fondono e poi dopo giungono all'espressione pittorica del maestro Lucio Lea. Prego, deve aggiungere qualcosa. Doveva aggiungere qualcosa, sa che mentre stavo No, io vedevo altri quadri. Dove c'è il magico afflato poetico, Sì. dove c'è questa vibrante luminosità, questa atmosfera indefinita. Qua si vede per esempio la corsa delle nuvole, sì, le nuvole che si inseguono l'una con l'altra. E infatti il paesaggio diviene logos di emozioni, quindi culla di memorie, di evocazioni e quindi momento veramente trascendentale, un'evasione proprio dello spirito. Perfetto. Lei ha avuto un'evoluzione nella sua espressione artistica. Certamente. Quindi queste qua che epoca risalgono? Sono contestuali, contemporanee o sono di... Sono quadri, io per esempio non l'ho portati, però 2 quadri li ho finiti 15 giorni fa. C'è sempre una continuità, più che lavori, più migliori. Ecco, qui stiamo vedendo un po' una carrellata. E più vengono cambiati, diciamo, certe espressioni, però calcoli che io sono 45 anni che dipingo. Ma infatti immaginavo, quindi volevo dire, c'è stata un'evoluzione dalle prime. Certamente che ci sono. Che cambiamento rilevante? Più che uno lavora, più variazioni ci sono, più miglioramenti ci sono. Cosa rinnegherebbe? Il cambiamento è rivolto allo spazio, cioè il paesaggio si amplia e quindi c'è la ricerca proprio dell'infinito. Cioè, oltre l'immagine illusoria, il maestro Lucio Lea crea questo spazio infinito attraverso queste ampie distese di cielo pregne di nuvole. Quindi c'è proprio una sensazione di vivere una dimensione trascendentale. Ecco, questo per esempio non è in Veneto, o sì? Questi, sì, può essere Veneto, ma è Toscana questa. Infatti stavo dicendo, immaginavo. Cipressi, anche all'ombra dei cipressi nel foscolo. Quindi sono i poeti, diciamo, anche dell'epoca del romanticismo che lei traggono ispirazione. Rinnegherebbe qualcosa del suo passato, delle sue espressioni pittoriche del passato? Direi di no, che non rinnegherei niente. Diciamo, ho fatto un passaggio, ho iniziato naturalmente facendo i soliti quadretti con la mela, con la bottiglia. Beh, quelli sono le nature morte. Classici. Iniziali. E dopo mi hanno forzato ad andare a fare l'astratto. Infatti nel 71, mi ricordo, ho partecipato alla prima mostra di fantascienza a Trieste. Dopodiché ho abbandonato intorno al 75. Dopo ti trovi però un po' vuoto, cioè hai paura ad affrontare la tela. Avevo paura, diciamo. Addirittura? Sì, perché si hanno dei periodi morti, diciamo. Quando ci sono questi periodi morti si ha un po', diciamo, di paura della tela stessa, no? Bisogna meditare, c'è il Ecco, periodo di meditazione. E bisogna maturare, bisogna cambiare. E quando c'è un cambiamento di stili, e allora c'è un periodo di riflessione che poi dopo porta l'artista ad esprimersi in una maniera completamente diversa. Non bisogna averne paura. Non bisogna avere paura, gli artisti possono cambiare nel percorso della loro attività artistica stili, linguaggio espressivo. Parlando del linguaggio astratto per i telespettatori che non conoscono che cosa vuol dire l'astratto, bisogna ricordare che Kandinsky nel 1910 realizzò il primo acquarello astratto, attraverso l'espressione di macchie di colore che esprimono il suo sentire interiore. Perfetto, torniamo su questo, poi sentiamo anche l'altro nostro ospite, subito dopo la pubblicità, tra pochissimo. Allora,
Ritorniamo al mondo artistico per capire il ruolo di Gianfranco Maritain con il centro culturale, perché dopo ci spiegherà, vogliamo anche conoscere alcune parti di Padova perché l'ho anticipato, mi diceva anche fuori onda la Mandria per esempio, e scopriamola, ma che ruolo viene ad avere? Allora, l'operatore turistico Gianfranco Maritain è storico d'arte, mi accompagna ormai da diversi anni nel centro culturale Maison d'Art e soprattutto anche nelle trasmissioni televisive, dove lui dedica una parte della trasmissione attraverso la conoscenza di edifici monumentali, di spazi molto importanti nell'ambito regionale. Gianfranco Maritain sicuramente è un ricercatore anche di ambienti importanti da un punto di vista storico. Nella rassegna d'arte nel Palazzo Zacco, quindi Circolo Ufficiali di Padova, Gianfranco Maritain parlerà dell'importanza da un punto di vista storico di questo palazzo e poi dopo io sarò colei che presenterà la rassegna d'arte. Allora, per precisare, perché già immagino i nostri telespettatori che si porranno la domanda, chi magari soprattutto ci segue da Padova o anche da fuori, ma è aperto al pubblico, è un'occasione in cui l'entrata è libera e poi la trasmissione che nella fattispecie va in onda sabato alle 12:15 su Sì. TV7 Triveneta riprende questo momento, spieghiamo un attimo queste cose tecniche che però possono interessare. Certo, allora la trasmissione propone innanzitutto gli artisti che susseguono attraverso le rassegne d'arte nel Centro Culturale Maison d'Art, invitando... Quindi non necessariamente nell'occasione, naturalmente. Esatto, invitando comunque il pubblico a visitare il vernissage e quindi le mostre degli artisti. Riguardo il Palazzo Zacco è ovvio che l'entrata è libera nel giorno del vernissage e quindi se i telespettatori sono interessati a visitare, a vedere una bellissima rassegna d'arte dell'artista Lidiana Go, che propone una gestualità immediata, un mondo sognante e metafisico e quindi anche onirico, sono veramente ben lieta di poterli accogliere in questa occasione. Quindi il palazzo è in Prato della Valle, la sede del Circolo Ufficiale di Padova, aperto al pubblico, a che ora? Alle ore 19 e poi dopo seguirà un concerto di musica evergreen, quindi ricordando anche musiche di Frank Sinatra per esempio, cantanti indimenticabili, un concerto con la piccola Gem Orchestra. Perfetto, quindi questa è un'ottima occasione anche per allietare un po' una serata in modo anche diverso. Ecco, questo è lo scopo della Maison d'Art, poter coniugare discipline artistiche differenti e dare una visione più ampia di quella che può essere la cultura, per poter conoscere meglio noi stessi nel dialogo culturale, ma conoscere anche la nostra, diciamo, provenienza. Attraverso la storia possiamo conoscere l'attualità. Che è una chiave di interpretazione molto interessante. Maritain invece, come lo possiamo scoprire? In che termini si esprime? Mi potete appunto scoprire viaggiando appunto Padova, che da molto tempo che appunto opero in questa città che mi ha dato, diciamo, delle grandi sorprese. E prima di tutto di quanto io poco conoscessi questa città. Lei è nato dove? Proprio, guardi, proprio vicino alla Maison d'Art di via Santa Sofia. Quindi padovano? Guardi, sono nato proprio nella laterale via Santa Sofia, via Gabelli, in una corte del Cinquecento, che è la corte Calando Correr. Un primo esempio di urbanistica in Padova, e poi battezzato nella bellissima Santa Sofia. Un padovano di così. E come mai ha scoperto una città che non conosceva? Io glielo chiedo perché quanti padovani, quanti vicentini, quanti trevigiani e così via, romani poi, non conoscono la propria città pur essendoci nati, perché si percorrono le vie, non le si guarda, le si vede ma non le si guarda, non le si osserva, e quindi ci dia un po' una chiave per riuscire a cogliere alcuni aspetti che lei stesso ha scoperto, però dopo li ha anche approfonditi. Sì, questo decisamente, anche poi nel tempo ho capito meglio quale fosse la mia funzione e quindi diventa anche un modo di relazionarmi. La cosa è cominciata parecchio tempo fa grazie ad una guida, che io la chiamo la guida rossa, che ha 30 anni, e qui ho scoperto alcuni luoghi che per me manco sapevo esistessero. Il primo è legato a San Michele Arcangelo, l'oratorio vicino alla Specola, che contiene un bellissimo ciclo di affreschi del 300 di Jacopo da Verona. E mi ricordo, la prima cosa lo vedevo sempre chiuso e ho avuto questa curiosità, ho detto, ma
c'è scritto qui, sulla guida, ma sarà possibile vederlo? E mi sono arrambicato il cervello per capire. Poi ho scoperto che la proprietà era del comune di Padova, con cui ho iniziato subito una collaborazione e ho chiesto se potevo, in forma di volontario, di aprire questo oratorio. E ho avuto un'emozione straordinaria, al di là dello stato che un po' di abbandono. Da lì, in San Michele, ho scoperto questo ciclo di affreschi, ma ho cominciato a conoscere anche il territorio circostante, la Specola, che poi tra l'altro è un'area che io propongo a camminare a piedi, ma la cosa che mi ha lasciato stupefatto è che quell'oratorio mi fu battezzato Andrea Palladio, quindi ero nei luoghi di Andrea Palladio. Pensi l'emozione, cioè di dire che Andrea Palladio è padovano. Con tutto il rispetto di Vicentini, ovviamente. Ma non solo quello, Gianfranco, sì, tu sei anche un grande, diciamo, studioso anche della cittadella francescana, tanto sì, è vero che noi come Maison d'Arte abbiamo organizzato nella sala della Confraternita della Carità, e lui è stato sicuramente hai scoperto tu questa meravigliosa sala, ecco. E quindi ha incentivato anche il comune nel poterla anche curare, ristrutturare, e insieme a Gianfranco Maritano la Maison d'Arte ha organizzato già un importante concerto affiancato anche al teatro di Simone Toffanin, un concerto di musica ricordando per esempio cantanti come Edith Piaf, e in quell'occasione vi era un maestro di musica di fisarmonica, il campione d'Italia Athos Bassissi. Capito, quindi questa non è cosa di poco conto. Qui stiamo vedendo appunto delle immagini, se vuole illustrarle. Sì, ecco, adesso vediamo la sala capitolare della Scuola della Carità, che infatti dopo San Michele, grazie sempre a questa guida, scoprì la Scuola della Carità. Era degradata, era stata chiusa all'epoca del terremoto del Friuli. Esattamente la Scuola della Carità, appunto come accennava prima la signora D'Aquino, in via San Francesco, proprio nel cuore storico di Padova. Sì, che è appunto legata al mondo di San Francesco. Ecco, qui vediamo in questi affreschi di Dario Varottari veronese, che opera molto nella nostra città, quindi ho scoperto un pittore e architetto dell'epoca. Abbiamo Baldo Bonafari e Sibilla De Cetto, che stanno onorando l'Immacolata e presentano i loro capolavori a Maria. L'ospedale di San Francesco Grande, che presumo sia il più antico del mondo, cioè parliamo del XV secolo, e la chiesa di San Francesco. Ecco, questa immagine di Maria in realtà continua con tutto un grande ciclo che parla appunto di Maria, tratta dai Vangeli apocrifi, cioè questa storia mariana vista da un punto di vista quotidiano. Guardi, io vedo la gente quando entra in questa sala capitolare rimane affascinata perché è straordinaria. Credo assolutamente. Ecco. È visitabile quindi? Sì, ci sono i volontari di Salva l'Arte e Lega Ambiente a Padova, ecco, che la tengono aperta in determinati giorni, quindi ci si potrà informare, sì, è possibile visitarla. Però, ripeto, io ho fatto un progetto su quell'area perché ho preso la Scuola della Carità e ho cominciato a scoprire tutta l'area di San Francesco in cui opero attualmente, appunto la collaborazione con la Maison d'Arte. Ecco, e io desidero anche in questa occasione ringraziare l'Accademia Tiberina, perché io sono accademica tiberina, che mi ha dato l'opportunità attraverso il presidente di questa accademia universitaria di poter inserire il logo dell'Accademia Tiberina Pontificia e quindi poter dare anche ancora più lustro alla Maison d'Arte, perché comunque noi siamo legati anche alla città di Roma. Eccolo qui, quindi c'è un legame. Quindi c'è un legame anche con la città di Roma. Io ricordo sempre caramente la coordinatrice culturale dell'Accademia Tiberina, lì a Parascandolo, con la quale io ho sempre un continuo contatto per l'organizzazione delle mostre. Prego, maestro, doveva dire qualche cosa? No, dicevo, la Mandria, si parlava prima della Mandria. La Mandria è posta alla periferia. Si parlava prima perché praticamente Villa Giusti è collocata alla Mandria, che è un quartiere a Padova, proprio famoso per questa Villa dell'Armistizio, così definita. È posta sulla strada che da periferia di Padova va verso Abano, ad Abano. Certo. Ed è si parla della Mandria ancora prima dell'anno 1000.
perciò è una località storica che ha parecchie, 4 o 5 ville, diciamo, Importanti. sì, importanti, a Villa Molin, diciamo dello Scamozzi, poi abbiamo la Villa Giusti, poi abbiamo la Villa Zemella, poi abbiamo Villa Moschini, Villa Lion, Villa Dottori, che è stata Sono ville private però. Sono tutte ville private. Ecco, questa precisazione storica è stata fatta perché il Ecco qua maestro delle Lucio immagini, Lea, però queste se non sbaglio sono della... Questa è Villa Molin. Villa Molin, Sì. che esatto, si trova sempre in quella zona, sì, prego. Ecco, Trova stavo la dicendo Mandria. poc'anzi che questa precisazione storica è stata fatta perché il maestro Lucio Lea ha scritto un libro sulla cronistoria di Mandi a Santa Maria con una precisa documentazione storica e proposto proprio dalla Maison d'Art, perché la Maison d'Art propone anche libri di poesie, libri di storia e quindi è Arte una un po' a tutto campo, quindi cultura a tutto campo, una quindi- cultura ritengo a 360 gradi. Perfetto, ti ho tolto la parola al nostro critico che doveva aggiungere qualche cosa relativamente. No, volevo appunto, perché il mio lavoro di collegamento Ecco, intanto riprende- se vogliamo tenere anche le immagini che così ci aiutano a Sì, collocarci. ecco. Andando alla realisticamente. scuola della carità, ecco, conoscendo tutto tondo l'area francescana, e quindi lì sono appunto un punto referente, ho potuto entrare un palazzo che è legato a Villa Giusti, che è il Palazzo Giusti, Sì. che si trova in via San Francesco, quindi ho una buona relazione anche per poter visitare. Infatti il mio mondo è la relazione, anche su tanti palazzi privati, e di come cercare di venire un accordo per chi fosse interessato a queste visite. Ecco, il mio mondo è la relazione. Cioè aprire le porte di questi Sì, in un certo palazzi, un po' senso come aprire. quando avviene tra l'altro questo weekend, il weekend del FAI, no? Delle giornate del FAI di primavera, quindi Sì. quando si aprono le porte di certi palazzi che non si possono scoprire, normalmente non si possono visitare, questa è un po' l'occasione per entrare, varcare le soglie e vedere cose inusuali, Se mi inusitate. permette, la mia fatica è proprio stata questa, proprio operando nella cittadella francescana, da un momento importante di cultura di ingresso su luoghi che solitamente non sono mai aperti, e la fatica è di come relazionarmi per poi come mantenerli costante nel tempo per dare nella città o nel luogo possibilità ad altri visitatori che vengono di poter osservare Padova a tutto campo, che non è Certo. legata solo al santo o a Giotto, ma è una città veramente straordinaria. Poi tra l'altro mi sono permesso anche di dire che è la città di Villa Giusti, con l'importanza che ha rivestito nella Prima Guerra Mondiale. Assolutamente. Poi tra l'altro siamo vicini al centenario della Prima Guerra Ma Mondiale. infatti questo è importante, poi Ecco. tra Villa Giusti, poi il Trieste Vittoria, Un'altra- Davano Terme, dove c'è Esatto, soggiornato anche il esatto. generale Un'altra Diaz. villa che forse per me è la più antica della Mandria è la Villa Speroni, poi Villa Berti e adesso Scuola della Vittoria, che è stata abitata e penso costruita da Sperone Speroni. Sperone Speroni è morto nel 1580, perciò è della seconda metà del Cinquecento, certamente è della villa più antica di tutta la zona, Addirittura. perché con la spianata sono state buttate giù monasteri, case per la Lega, per la guerra contro la Lega di Cambrai. Chiarissimo. Andiamo allora, adesso rivediamo, poi vedremo ancora altre immagini un po' in conclusione, Naturalmente. però andiamo in pubblicità. No, andiamo prima in pubblicità, poi Va aggiungiamo bene, dopo altro, prego, tra continuiamo. poco. Rieccoci insieme. Allora, io vorrei proprio partire, in conclusione abbiamo 5 minuti circa a disposizione, da Palazzo Zacco, perché si diceva appunto è l'occasione per celebrare un artista, per sentire un concerto alternativo, tutto per passare una serata piacevole. Per vivere la città di Padova attraverso anche la descrizione storica dell'operatore. Esatto, perché poi turistico nell'occasione ci sarà Gianfranco il nostro operatore Maritain che illustrerà un po' le bellezze Le storiche bellezze di questo storiche di questo palazzo, però appunto io desidero anche ricordare che nel periodo di aprile vi sarà rassegna d'arte del maestro Lucio Lea con la presentazione del suo libro storico, che naturalmente è una
testimonianza, è una documentazione storica dell'antica città di Padova per poter ancora conoscere in una maniera più giusta, perfetta la nostra cultura odierna. Quindi dalla continuità storica poter conoscere meglio oggi noi della comunità della città di Padova e attraverso sicuramente, mi perdoni se la interrompo, attraverso sicuramente una elevazione sociale, morale e anche etica. Perfetto, un libro che deve essere ancora pubblicato. Sì. Deve essere pubblicato, ma sarà presentato nel Circolo Ufficiale di Padova. Questo libro aiuta quindi ad avere una chiave di lettura diversa della città, tutto sommato. Sì, sicuramente, perché vi è vedere angoli diversi, insomma. Vedere soprattutto la vita di questa comunità padovana, di famose anche illustri famiglie padovane, attraverso anche delicate vicende che comunque fanno conoscere la nostra storia e proprio dalla continuità storica poter vivere ancora meglio ed apprendere ancora meglio la cultura odierna. Ecco, quindi questo è molto bello perché tante volte si perdono, no? Quelle che sono le radici storiche, le famiglie che hanno fatto la storia di una città, l'hanno fatto evolvere. Ritorniamo al nostro palazzo, quindi torno un po' con lei, ci racconti qualche cosa, ci sveli in anteprima qualcosa che andrà a raccontare poi in occasione dell'apertura. Beh, la prima cosa, siccome Palazzo Zacco è conosciuto da tutti, grosso modo, dal circolo di ufficiali, a me piace quando vedo questo edificio di dare la sua identità, il suo nome, quindi Palazzo Zacco. Ecco, lo si può vedere anche perché tra l'altro Palazzo Zacco è in un punto dove si domina tutto il Prato della Valle, in una scenografia veramente molto particolare, molto suggestiva. Cioè d'angolo praticamente con via? Sì, è angolo con via Alberto Cavalletto e Prato della Valle. Sì. Dove si trova il Fermi sostanzialmente. Sì, ecco che tra l'altro praticamente via Cavalletto collega Prato della Valle in un'area del nostro quartiere, che è appunto la Sacra Famiglia, quindi per dare anche una certa identità. Ecco, ci dica di questo palazzo. Ecco, questo palazzo tra l'altro, Palazzo Zacco, diciamo, gli Zacchi, cioè questa famiglia, era originaria della Germania, venne nell'Alto Medioevo appunto in Italia, si collocarono a Monselice e poi a Padova nell'area di Santa Sofia. Diciamo che furono una famiglia avversa ad Ezzelino da Romano e poi furono addirittura ambasciatori dei Carraresi. Ecco, un loro discendente, appunto Marco Zacco, farà costruire questo palazzo di rappresentanza a forse il più importante architetto dell'epoca del Cinquecento, che è Andrea Moroni, che poi tra l'altro è legato molto al comune di Padova, che si chiama appunto Palazzo Moroni, e quindi anche di riscoprire il suo architetto, che ebbe un ruolo molto importante nel Cinquecento padovano. Poi tra l'altro, come ricordo, Palazzo Zacco ha questa facciata ben impostata, appunto con questi archi. Una cosa curiosa di questo palazzo all'esterno con questa facciata rinascimentale, ho notato in altri palazzi padovani proprio questa firma del Moroni, proprio sul cornicione, questo bellissimo gioco di guglie e mezze lune appunto con questi piccoli obelischi. Una cosa, si vedono due stemmi sulla facciata che presentano la famiglia Zacco, nel senso, perché sembra che la parola Zacco derivi dal termine scacco, cioè in dialetto Zacco vuol dire appunto scacco. E c'è una figura umana con tre teste che rappresentano appunto le tre età dell'uomo. Ecco, diciamo che la famiglia poi Zacco praticamente sparirà dalla scena della vita padovana all'inizio dell'Ottocento e si succederà poi la comunità armena. Infatti si chiamerà per quasi tutto l'Ottocento il collegio Morat. Da notare che quell'area lì di Prato della Valle, Alberto Cavalletto, c'era una fiorente comunità armena. Questo Samuele Morat darà il permesso agli studenti armeni in Padova di poter usufruire, data la sua generosità, di poter continuare gli studi, e la sede era appunto a Palazzo Zacco.
Ecco, interessantissimo. Sì, è proprio di riscoprire un po' anche questa armenità di Padova. Magari non se ne è assolutamente a conoscenza. In conclusione, la Maison d'Art appunto è un centro culturale che ha la finalità di poter esprimere la cultura per un dialogo con il pubblico e naturalmente per poter cercare forse di migliorare se stessi insieme agli altri, sempre dialogando attraverso la spiritualità. Anche Kandinsky affermava, un grande intellettuale russo, pittore, affermava che l'arte è un veicolo di spiritualità. Benissimo, grazie di essere stati qui con noi. Noi questo canale ve lo daremo grazie appunto alla nostra critica d'arte, quindi la Maison d'Art, Centro Culturale, ogni sabato a questo punto alle 12:15. Sarà un'opportunità su TV7 Triveneta sul canale 12 di entrare, scoprire qualche cosa in più, poi naturalmente per toccare con mano bisogna alzarsi dalle proprie comode poltrone e andare nei diversi centri che ci sono, per esempio nella città di Padova. Grazie ancora e naturalmente a presto. Grazie dottoressa.